tutta quella città non si riusciva a vederne la fine la fine per cortesia si potrebbe vedere alla fine era tutto molto bello su quella scaletta max ed ero grande con quel bel cappotto facevo il mio figurone e non avevo dubbi sarei sceso non c'era problema non è quel che vedi che mi fermò max puoi capirlo quello che non vedi io lo cercai ma non c'era in tutta quella sterminata città c'era tutto tutto ma non c'era una fine quel che non vedi e dove finiva tutto la fine del mondo ora tu pensa un pianoforte i tasti iniziano i tasti finiscono tu sai che sono 88 e questo nessuno può fregarti loro non sono infiniti tu sei infinito e dentro quei tasti è infinita la musica che puoi fare loro sono 88 e tu sei infinito questo a me piace questo lo si può vivere ma se io salgo su quella scaletta e davanti a me si strotola una tastiera di milioni di tasti di milioni e miliardi di milioni e miliardi di tasti questa è la vera verità che non finiscono mai allora se quella tastiera è infinita su quella tastiera non c'è musica che si può suonare ti sei seduto sul seggiolino sbagliato quello il pianoforte su cui suona dio cristo ma ne vedete le strade ma solo soltanto le strade c'è una migliaia come fate voi la gioccerne una a scegliere una donna una terra che sia vostra un paesaggio da guardare un modo di morire tutta quell'enormità quell'enormità addosso che nemmeno sai dove finisce e quanta ce n'è ma voi non avete paura di finire mille pezzi solo a pensarla quell'enormità solo a pensarla a viverla io sono nato su questa nave max e qui il mondo passava è vero ma 2000 persone per volta di desideri ce n'era neanche qui ma non più di quelli che ci potevano stare tra una prova e una poppa suonavi la tua felicità in una tastiera che non era infinita io ho imparato così la terra con la nave troppo grande per me è un viaggio troppo lungo è una donna troppo bella è un profumo troppo forte è una musica che io non so suonare perdonatemi ma io non scenderò da questa nave al massimo posso scendere dalla mia vita